Allora Samu, io ti dico soltanto che oggi prenderei tanti schiaffi Ah, sì, voglio provvedere Allora, abbiamo però finito di registrare il video uscito sul mio canale In cui te hai perso tipo tre partite di fila Certo, perché era tutto calcolato per vincerle adesso Ebbè, ovvio È molto semplice Ovvio, cioè tu hai aspettato il momento degli schiaffi Esattamente Ma quindi praticamente ogni round che perdo oppure... No, bravo, quindi stai già che perdi, perfetto No, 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 dico, ogni round che te perdi No, ogni round che uno tra di noi arriva secondo, quello che è arrivato prima gli dà lo schiaffo Molto facile Non ho capito assolutamente ancora Fra, è molto semplice Se tu arrivi dopo di me, prendi uno schiaffo Vai, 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 top, top, signori Tanto adesso, tanto adesso perdiamo la fra Ho già la mano calda, ho già la mano calda Ho già la mano calda Non vale, non vale, non vale saltare l'ora, non vale saltare l'ora Ho già la mano calda, ho già la mano calda Ho già la mano calda Let's go Non mi sto qualificando, ma fra Che imbecille Non ci posso credere, se non mi qualifico fra è veramente clamoroso Signori, abbiamo ovviamente capito che è il più forte tra Zerby e K Ma questo è sul mio canale, quindi codice K Ma se non c'è il codice su Stumbleguide Ma se lo Su Fortnite, ragazzi Questo video è un mio spam Lei lo muove, metti il shake Ok, su bombardamento come fai a capire chi arriva prima e chi arriva dopo? Fra, chi muore prima? Basta che tu dai una di quelle calmate Però se rimaniamo, vivi entrambi lo schiaffolo, lo prendi tu, facciamo così Va bene, va bene, va bene Ah, hai accettato? Ci sta, ci sta Non vai a farci mai più Allontanagli subito No, fra Ma dai, ma che sfiga Ma che sfiga Ma che sfiga No, regà Non lo metiamo No, sono Siamo morti entrambi, ma che c***o sto dicendo Allora, qui chi arriva primo Io ho la mia tecnica Tu chiaramente scarso come sei, non hai neanche una tecnica Signori, signori, io vi dico solo Bravissimo, Samu Io vi dico solo che l'ho preso Ok, io ora sono morto Aspetta, l'hai preso in che senso? L'ho preso nel c***o Mamma mia, regà Sono fortissimo, sono fortissimo Non giuro, sono fortissimo Vai avanti un attimo, Samu, per favore, fai una prova No, che c***o No, anche io Non ci qualifichiamo entrambi, non ci posso credere Non ci posso credere se non ci qualifichiamo No, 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 regà No, regà No, regà così No, regà così No, sì, no Sì, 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 sì Sì Ok, ok, ci stava, ci stava, ci stava, vai Porco Dio No, dai, piano, piano Ok, ci stava Oddio, sta mappa la ho Se vinco adesso ti do uno di quelli schiaffi, fra Questa mappa ci sta Ti do uno di quelli schiaffi, fra Mi scadono anche la mano Mazza, fra, ti giuro Ti giuro che questa qui fa un c***o Guardano sempre di fianco a me Sempre di fianco a me Eh, dove devo andare, dall'altra parte della mappa Ma dove c***o sto andando io Fra incredibile Top G Top G cosa vuol dire Non so, bravo L'ho sentito dal mio trepper preferito sfere e basta Immaginavo Guardo un po' che il primo Samu Brutta, brutta, brutta questa mossa che ho fatto Bruttissima Ma che c***o, ma che c***o Bella questa Bravissimo Samu Porco Dici Passare alla Dai, vabbè, quella put... Sì Sì, sì, sì Bravo, fra Sei veramente il migliore, fra Dai, stai spaccato Io, raga, sta mappa, vi giuro Dai, vabbè, va Mamma mia, fra No, se non ti qualifico, fra Ne manca uno Non mi qualifico Impossibile Impossibile Aio Nonnoggio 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 Ok, ora ti faccio vedere uno forte come gioca Dai No, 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 no Contra gli avversari Tranquillo, ti devi contenere, fra Ti devi contenere Sei fermo, sei fermo Mettite nella inquadratura C'è la sentita, vuoi vedere quanto sei Bello, vai vedere il tuo faccino Sono primo Vai vedere quanto sei bello No, c'è uno davanti a me Fra, tranquillo, tranquillo No, fra Ti sei fermo, c***o Fra, ma sono piccoli Sono piccoli, te lo giuro Te lo giuro Ma sono piccoli, fra Ma sono degli svantaggi che ovviamente servono Perché sei da solo a giocare C'è, non so Parca c***a Parca c***a, fra Mamma mia, la seconda di me Fra, mi stai facendo proprio incazzare Fra, ce l'ho sto dicendo È easy, è easy È easy, non è un problema Non è un problema Fra, ti giuro che l'inquadratura in questo momento Sta proprio inquadrando il muro Dai, dai, dai Dai, dai Dai, facci dai Sì, facci dai Sì, sono primo Bravo, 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 bravo Signore, abbiamo l'ultima manche No, fra Io Siamo Siamo Comunque ne ho vinte molte più io, eh No, no, 0, 0, 0 Perché, raga, non ho una mappa peggiore di questa Io sì Non so proprio come farla Quella della lava mi fa proprio schifo No, no, no Ah, ok Ma aspetta, l'Avaland o l'altra? No, no, quella dove devo saltare sopra i robi che si alzano, fra Hai capito? Ah, ok, no, no, no Quella lì mi piace un po' Ma come ho fatto? Ma com'è possibile che ogni volta che c'è un scarco io lo colpisco? Ma come il cazzo? Eh, fra, dovresti non colpirli Sono tant'è proprio la consulenza Comunque, fra, sbaglio o sei ancora una volta e non prima di venire? Non ci credo, non ci credo Dai, guarda dove sono, fra Che palle Sono riuscito a vincere pure Dietro, dietro Dietro, dai, va bene, dietro Frate, giro forte, dietro Vai, vai Ah, vai Sarabian Fra, questo qui si chiamava Sarabian È perché Zerbian è talmente famoso Che la gente si chiama come lui Eh, Sara Ah, allora Django Roll Ancora Ok, io ti dico che in questa mappa sono proprio forte Io in questa mappa sono... Una merda come in tutte le altre Ok Ok, va bene, va bene, va bene L'ho accetto, l'ho accetto, l'ho accetto Ma vedremo alla fine, vedremo alla fine Vedremo alla fine Ok, ok, ok Vai con quella Cristina blu No, no, no Cristina blu da Ti dico solo che sono l'unico che è morto Ti dico solo Che sei il king delle me Tu sei avanti a me È certo, fra Come al solito Come al solito Ok, tranquillo, tanto adesso Sicuramente scarso come sei Muori Tranquillo, tranquillo, tranquillo Ok Mamma mia, ho usato il trick Ho usato il trick e ti ho superato Sono troppo forte No, rega, boni No, rega, boni Oh, bitch Sì, sì, sì Fermo Fermo, fra Non te lo tiro ora Non te lo tiro te Perché te lo tirerò Al prossimo round Al prossimo round Ah, lo sapevo Ma... Non ero sicuro Ero sicuro No, però mi ha fatto male No, cannon climb No, dai, rega, di nuovo Cannon climb Ma che mappa di me Non è quella di prima Ma anche questa qui Non è che mi stiamo così Devi stare tranquillo Ehi Il culo sopra un Lamborghini giallo Nei miei soldi da quando ero un bimbo Easy No, tu hai usato il trick Easy Hai usato il trick Però anche col trick Easy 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 E si va a vincere la partita